Meglio di così non potrebbe andare I nostri avversari sono in galera L'esercito è rispettato Un momento ideale per le speculazioni Se allungassimo una zampa verso l'abissinia Fonderemo un grande impero Su le mie sorgi, libero il profondo I colli nostri coi cavalli doma Tu non vedrai nessuna cosa al mondo Maggio di Roma, Maggio di Roma